sotto la foresta tu restaria quando fa notte o sole se stan fronte a te. O Sole Mio, con sottotitolo Uno sguardo su Napoli attraverso musica, cinema e teatro, edito da Mediane Libri, è una pubblicazione curata da Mimì Palmiero. Alla stessa pubblicazione ha contribuito anche Sergio Zazzera. Sia Mimì Palmieri che Sergio Zazzera sono qui nostri graditissimi ospiti. Ma prima di parlare di questa interessante e originale pubblicazione, vorrei aggiungere che alla pubblicazione è inserito anche un CD intitolato proprio O Sole Mio. Vorrei far conoscere ai nostri telespettatori, per quanti ancora non lo conoscessero, chi è Mimì Palmieri. Un artista poliedrico. Se dovessi rispondere immediatamente direi un grande innamorato di Napoli e di tutti quelli che erano i valori dell'uomo del passato. Sono quasi un uomo fuori tempo, si potrebbe dire. Beh, è logico che poi subentra anche quella che è la passione e quindi c'è anche la passionalità interiore di chi ha fatto sia teatro che canto e che quindi trova attraverso questi mezzi la migliore espressione per comunicare questa interiorità. E chi è Mimì Palmiero? È qualcuno che vorrebbe vedere certamente non il ritorno del passato, perché tutto deve andare avanti e quindi tutto deve evolversi, tutto deve avere i suoi corsi e i suoi tempi, però ritornare indietro per quelli che sono i veri valori, ecco, cedere il posto alla persona anziana. Quindi un po' di nostalgia sì, c'è. Tanta nostalgia su questo, di una Napoli di una volta che mi lascia così, sempre ogni volta estasiato nel guardarla o attraverso degli dipinti o attraverso le espressioni canore, dove veramente si sente come palpitava questo popolo con questa sua capacità di essere non solo solare, ma capace di comunicare agli altri esattamente il proprio stato d'animo. Infatti nella sigla di apertura di questa trasmissione, O Sole Mio, c'è proprio la canzone cantata da Mimì Palmiero. Allora, veniamo adesso un po' a questa pubblicazione, che io ho detto originale e interessante. Io prima di ogni cosa, prima di chiedere proprio a Palmieri perché di questa pubblicazione, Sergio Zazzera, che è uno scrittore e giornalista, vorrei chiedere, leggo Napoli, città dell'allegria, ma festa, farina e forca, e continua a essere così? Forse feste e farina ancora continuano ad essere visibili come sempre. La forca probabilmente o non probabilmente c'è, ma cerca di giocare di nascosto. Ecco, veniamo allora alla pubblicazione. Mimì Palmieri, perché ha avuto l'idea di pubblicare questo libro? Cosa c'è in questo libro? In questo voglio essere sempre sincero, perché altrimenti non dormirei bene la notte. Io non mi aspettavo di poter avere l'onore, il piacere di pubblicare un libro. Grazie ai filmati dei miei spettacoli che
sono in diffusione oramai attraverso le emittenti televisive, sia quelle satellitari che quelle diciamo locali, la Mediane di Milano ha avuto occasione di vedere uno di questi spettacoli e ha puntato direttamente su di me per questa corsa e quindi mi ha detto: vorrei un frutto naturale ma che avesse un sapore antico e moderno, ma che parlasse di Napoli in chiave positiva. E mi hanno invitato a nozze, perché la critica è facilissima e tutti potremmo farla e ognuno potrebbe piangere su se stesso e sulle situazioni attuali di Napoli. Però io ho detto pure: ma Napoli ha tante cose belle, ma perché vedere questo mezzo bicchiere vuoto e non vedere l'altro così pieno e così dolce e saporito? E quindi ho voluto proprio non parlare per critica, ma parlare per quella che è la bellezza eterna di Napoli. Tant'è che addirittura lo auspico in una mia poesia che sta all'interno pure del CD, a Regine tutti stella, dove io credo che Napoli brilli sopra ogni altra stella per la sua bellezza e per i suoi valori interiori. Comunque un'altra originalità è che il libro è in italiano e in inglese, quindi Sì, è perché dedicato anche a una... E non è un caso, perché la Mediane puntava, facendo leva su quello che è l'amore che tutti hanno per Napoli, principalmente sul mercato straniero. Infatti questo libro è in distribuzione in Europa, America, Cina e Giappone, da dove ci aspettiamo addirittura un grosso ritorno, perché quella gente è innamorata e negli ultimi tempi purtroppo hanno visto arrivare solo dei neomelodici, che sono diciamo un poco la degenerazione poi del canto e della vera napoletanità, che comunque esprime sempre quel sottobosco, quella sottocultura di Napoli, che non è quella che con nostalgia o con, diciamo, il piacere vorrebbero vedere i nostri emigrati all'estero. Sergio Zazzera, noi molti anni fa in una canzone dicevamo "Tiempo belli una volta", lo diciamo ancora oggi, "Tiempo belli una volta". Quindi Per c'è un nostalgia, come chiedevo prima a Palmieri. Forse non è un problema di nostalgia, è un problema di ricerca dell'identità e di salvataggio dell'identità, perché il fenomeno della dispersione del patrimonio culturale, che si verifica un po' dappertutto, almeno in Italia, e la mia esperienza è sostanzialmente limitata all'Italia, ma in particolare in Campania e a Napoli si avverte in maniera maggiore. Posso citare un esempio che appartiene già alla mia infanzia, quindi alla preistoria, mezzo secolo fa abbondante. In casa una parola pronunciata in napoletano era seguita subito dal rimprovero "parla bene", quasi che parlare il napoletano fosse parlar male. E questo sta determinando la progressiva erosione del patrimonio linguistico napoletano, fra le tante perdite che vanno verificandosi. Comunque si dice che il napoletano è una lingua, non è solamente un dialetto, è anche difficile poi nel... Questo è un invito a nozze per me, perché da un po' di tempo collaboro con un gruppo di studio che supporta quel disegno di legge regionale di iniziativa provinciale per la tutela della lingua napoletana, così è intitolato il disegno di legge, che è giunto al traguardo finale, quindi dovrebbe essere approvato in maniera definitiva di qui a poco. Ma le volevo fare ancora una domanda, prima di ritornare a Palmieri. La musica napoletana, le canzoni napoletane, sono melodie intramontabili. Cosa che non lo sono più oggi con le canzoni moderne. Qual è? Perché? Qual è la differenza? Non c'è più poesia? La differenza credo che l'abbia in parte sottolineata, ma in grande parte sottolineata Mimì Palmieri un momento fa, quando la canzone napoletana finisce per identificarsi sostanzialmente con la canzone neomelodica, che è fatta di 2 parole in lingua napoletana, 3 in quell'italiano, che hanno male appreso certe persone in un certo tipo di scuola, poi altre 2 parole in napoletano, altre 3 in quell'italiano e così via. Mi sembra evidente che tutto questo determina la dispersione innanzitutto del pensare in napoletano, che è importante per poter parlare e scrivere
la lingua napoletana, e questo poi si riflette proprio sull'utilizzo anche nella canzone. Anche perché le vecchie canzoni napoletane, che chiamo vecchie ma sono sempre di attualità, erano canzoni che potevano essere addirittura recitate anche senza musica, perché il significato era profondo, era una vera poesia. Oggi le canzoni moderne, quelle dei neomelodici, se noi ci leviamo la musica, secondo un mio parere, non penso che abbiano più tutto questo significato. Sì, ma non a caso. Mentre nel delineare la storia dell'opera lirica si dà la prevalenza al musicista, la storia dell'opera lirica si scrive per musicisti e il librettista passa in secondo piano il più delle volte, a cominciare da Wagner stesso, che si scriveva i libretti da sé. È più che meritato questo secondo piano. Da Vittorio Hugo addirittura. Dicevo, viceversa, per la canzone napoletana, non a caso, le storie della canzone napoletana, da quella di Di Massa a quella di Paliotti, a quella di Pittari, a quella di chi volete, sono tracciate, sono delineate secondo gli autori dei testi e gli autori delle musiche, che a volte sono anche nomi di tutto rilievo, ne cito uno solo per tutti, Mario Costa, autore anche di opere liriche, passano in secondo piano. Certo. Allora, torniamo Io vorrei solo aggiungere Sì. un'altra cosa, Prego. che come nel dolce stil nuovo si poetava quando il cor dittava dentro, grazie alla caratterialità tutta napoletana, come Nauciel rindaga e olo, canta per raggio, canta per amore, ogni volta che ha scritto qualcosa lo ha scritto perché sentiva proprio interiormente quel tipo di sentimenti. Ciò che è verità è universale e immortale. Ecco perché secondo me poi la canzone napoletana antica non muore mai, perché ha espresso delle vere sensazioni umane. Quindi, così come il nostro Gesù Cristo è ricordato per il suo amore, altrettanto nel piccolo la canzone napoletana ha espresso le miserie e le grandezze dell'uomo, ma sentite e vere. Oddio, d'altro canto dobbiamo anche dire che sono poesie, canzoni scritte come le stesse commedie di De Filippo, scritte in un periodo, un preciso periodo storico per Napoli, quindi un clima diverso, un'atmosfera diversa, forse un'educazione diversa. Oggi tutto questo è andato man mano superando, insomma stiamo andando un po' verso il declino. Io non parlo di Napoli sotto l'aspetto turistico culturale, perché rimane sempre quella che è. E di queste immagini lei ne fa una grossa raccolta nel libro. E per forza, perché bisogna che un libro parli la chiave attuale. Io, se potessi, addirittura descriverei ogni cosa oggi con i cartoni animati, perché sono gli unici che rendono immediatamente un'idea, sono gli unici che danno direttamente un interesse all'adulto e al bambino. L'immagine è sempre qualcosa di meraviglioso, perché ecco, nel vedere una bella immagine di Napoli in un'angolazione che magari ci passi tutti i giorni vicino e non la vedi, vederla così ne apprezzi tutta la sua bellezza, la sua maestosità. Altrettanto di un individuo, di un artista come quelli che stanno nel libro, nel riguardare di nuovo in retrospettiva ti ricordi, ma quanto era bravo questo nostro cantante, questo nostro concittadino. E io con tutto il cuore faccio omaggio proprio a tutte queste persone che hanno contribuito a fare amare Napoli attraverso il canto. Zazzera, io ho i miei anni, forse qualcosa più di lei, quindi ricordo un poco del periodo anche dal dopoguerra in alto. Comunque si respirava a Napoli un'aria diversa, forse un poco di nostalgia sotto questo aspetto, quelle figure caratteristiche che giravano per la città. Forse oggi certamente sono superate, sarebbero inopportune. Quello che vendeva il fegato per il gatto, quello che faceva la pizzata sulle... Insomma, tutto questo non c'è più, siamo d'accordo, non ci dovrebbe essere, perché anche la stessa Piedigrotta si è trasformata completamente. Però alcune caratteristiche della vecchia Napoli, secondo me, dovrebbero sopravvivere. Anche per i giovani. Dovrebbero sopravvivere alla condizione che si fossero conservate, perché la stessa Piedigrotta che lei menzionava un momento fa e che è rinata dopo un periodo di quiescenza non è più la Piedigrotta di prima. Certo. E questo è un problema che investe
la tradizione complessivamente considerata. Sospendere una tradizione e poi riprenderla significa ripresentare la larva, il fantasma di quella tradizione. È accaduto con l'Ansegna di Santa Lucia, l'ultima edizione nel 1953, io l'avevo vista e la ricordo, è stata ripresa l'anno scorso da un noto artista napoletano che è Pasquale Della Monaco. Io non c'ero, mi hanno detto, e dalle immagini che ho visto, immagini fotografiche, che in realtà non era più quell'Ansegna. E questo, ripeto, avviene solitamente ogni volta che una tradizione viene sospesa. Ma Zazzaro, questa tradizione della Piedigrotta, perlomeno per quello che io ricordo, la sospensione l'abbiamo voluto proprio un po' noi napoletani, perché io ricordo l'ultima, quella con Achille Lauro, avvennero tanti di quegli incidenti, perché già i tempi erano cambiati, per cui fu deciso, basta, non si fa più la Piedigrotta, non per sospendere e eliminare la tradizione, ma proprio perché già cominciavano i problemi di ordine pubblico. Ma i problemi di ordine pubblico dovrebbero essere affrontati in un altro modo. È chiaro che se io ho un disturbo funzionale a uno degli organi del corpo umano, sopprimendo quell'organo ho eliminato il disturbo, ma ho eliminato anche la funzione. E se viceversa si fosse avuta la capacità, che al contrario già allora andava perdendosi, di prevedere e prevenire certi fatti e certi comportamenti, si sarebbe potuto conservare la Piedigrotta facendo fronte a questi comportamenti e evitando che avvenissero. Uno per tutti, quei randelli che dalla gomma piuma erano passati a qualcosa di più spesso, e bastava vietarne la vendita e si sarebbe prevenuto il problema. Emil Palmieri, adesso veniamo alla sua attività Io artistica. volevo dire un'altra cosa in modo provocatorio, se è possibile. Sì, Grazie agli americani fummo liberati, però poi ci hanno portati tanti loro modi di vedere, di vivere e di pensare. Tra questi anche la loro musica e altro, benvenuta sia. Però vorrei che una volta per tutte finisse questo snobismo da parte dei napoletani, non solo nel dire parla bene se uno si esprime in napoletano, ma addirittura di amare la musica esterofila a tutto spiano, boicottando la musica napoletana. Un po' come pasta e fagioli, è volgare, però a quattro occhi ogni napoletano, se può, mette addirittura il cucchiaio nella pentola e la divora. Allora, una volta per tutte, dire chiaro e tondo che la canzone napoletana è bella, che la lirica è grande, che tutta questa grande arte nasce in Italia e nasce principalmente anche a Napoli. Quindi anche i politici, oltre a dare spazio a chi può, diciamo, accontentare il popolo, so che è stato scelto un direttore artistico che, diciamo, ha dato quello che poteva, però ecco, dare ancora di più lirica e classica napoletana alla gente e far capire di nuovo e spiegare perché c'è tanta grandezza e tanta bellezza. certo, tutto cambia oggi, anche lo stesso Festival di Sanremo è diventato uno spettacolo, non più un punto d'incontro della bella canzone. È un altro grande fratello. Come anche le canzoni napoletane, io ricordo i vecchi festival napoletani, bellissimi, poi tutto questo è finito. Ma siccome siamo in chiusura, Mimì Palmieri, l'attività artistica qual è? Quella che ha fatto e quella che c'è dietro l'angolo? Allora, dietro l'angolo ci sono tante cose, tra cui anche, se è possibile, un musical, quindi per portare attraverso questa formula diversa la vera Napoli, non la Napoli della sceneggiata dove c'è sempre il cattivo che viene ucciso. Questa specie di carosello napoletano di nuovo che passasse attraverso le più belle canzoni napoletane e principalmente attraverso varie vocalità, perché bisogna dare pure spazio agli altri giovani, a quelli che meritano di essere conosciuti, e non solo il sistema deve portare in alto chi non merita, ma la vera bravura, la vera capacità artistica di esprimersi. Ce ne sono tanti di giovani, vengono trascurati, invece bisogna aiutarli. E i politici e tutte le altre persone dovrebbero rifuggire dal fatto di chiamare questo perché ha un nome, al di là se è bravo o non è bravo, ma dare spazio e avere dei talent scout delle persone che vanno a vedere poi chi al meglio esprime l'arte. Perfetto.
Allora, il tempo a nostra disposizione è terminato. Io vorrei ancora ricordare a tutti coloro che sono appassionati, e sono tantissimi, di Napoli e della napoletanità, di acquistare questa pubblicazione di Mimì Palmiero, intitolata O Sole Mio, come sottotitolo Uno sguardo su Napoli attraverso musica, cinema e teatro, e all'interno troverete anche un CD con le più belle canzoni napoletane, alcune poesie e alcune canzoni interpretate proprio da Mimì Palmiero. Io ringrazio Mimì Palmiero, ringrazio Sergio Zazzera e ringrazio voi altri telespettatori per averci seguito. Grazie anche a chi ci ascolta. Sotto la foresta tu resta quando farò o sole se stendo. Ma no, sole, io bello in o sole mio, sta in fronte a te. O sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. O sole mio, sta in fronte a te.